mi fermo al grill e entro dentro a prendere il panino perché avevo una fame da lupo e vedo scritto un cartello c'è un cartello con su una bella mucca e in mezzo alla mucca c'è scritto l'arte fresco l'avete mai visto? eh appunto mentre sto mangiando le tre pesce cane io cerco di mi ascolto perché se mi vedete il mangio a vivo e del pesce cane si guarda in giro guarda tutti i panini di prosciutto e allora si avvicina la canzone e gli dice scusi signorina a me per corte mia un bicchiere di latte caldo con la mucca fresca un bicchiere di latte caldo con la mucca fresca e mi rimango lì di come ormai in tutta l'Italia pensi solo a Lena Lotto questo qui è scritto Lena Lotto come ben vissuto nella parrocchia sottomarina e vede una parrocchia sottomarina